Mi sono indormidito, proprio in tal plio e bianco, quando che vuoi viaggi, varesti pleatissimi alla volontà. Lo scherzo mi sta qui, ma un po', che vuoi? No, io ti lascio vieta. Un po' va, tranquillo, se parla retro, un po' più la vita. Questa è un pazzo. Fuori nel mondo chissà dov'è, là su nel cielo, voglio vogliare un addio a Rambo, e lo schissi o no no. Dimmi che vorvi, sono un po' io. E' un po' io. E' un po' io. E' un po' io. ... ... ... Dio! Buon appetito! Si deve camminare! Cicci, cicci! I sogni miei... E tu che tu la credi? Che il mondo sia! No, non ci sia! No, non ci sia! E tu che non sei da piedi? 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 Noi! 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 Grazie a tutti. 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 No. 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 Duro. No. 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 No.